Buon pomeriggio a tutti, benvenuti all'Ippodromo Arcoveggio di Bologna. Si comincia il pomeriggio di corse con una prova per soggetti di 5 e 6 anni, non vincitori di 25.000 euro in carriera, in cui Fipsi Etoile è il netto favorito. All'1 Firework Pink, 2 Forever Fly, 3 Ferdi Fan di Risaia, 4 Helios Chuck SM, 5 Fipsi Etoile. Partiti. È veloce Helios Chuck SM che prova a prendere la testa su Ferdi Fan di Risaia e Firework Pink. Ferdi Fan al comando, insiste Helios Chuck al suo esterno, poi Firework Pink, quindi Forever Fly. Ha sbagliato Helios Chuck SM. 200 metri iniziali passati da Ferdi Fan di Risaia in 14,6. Si presenta Fipsi Etoile. Prego si accomodi, passa il Sauro di Matteo Zaccherini. Fipsi Etoile così è al comando al completamento dei primi 400 metri in 29,7. Secondo Ferdi Fan di Risaia precede Firework Pink e alla retroguardia Forever Fly. Il gruppetto completa i 600 metri in 45,3, Fipsi Etoile che continua davanti su Ferdi Fan di Risaia, Firework Pink e Forever Fly. E sotto alle tribune non cambia nulla con il biondo di Matteo Zaccherini che passa in 1 minuto e 6 decimi i primi 800 metri tranquilli. Fatto tutto con comodo il favorito che continua a guidare liberamente. Una mezza mossa dal fondo è quella di Forever Fly dopo 1 chilometro in 1,16,5, una frazione lenta in 16 per la curva di destra. Fipsi Etoile continua in vantaggio su Ferdi Fan di Risaia, Firework Pink, Forever Fly all'esterno, Firework Pink invece rimane lì e così Fipsi Etoile continua in vantaggio di controllo, 1,31,5 i 1.200, Ferdi Fan nella sua scia, allunga Fipsi che prende 3 lunghezze agli avversari, sbaglia anche Forever Fly quando siamo all'ingresso della dirittura d'arrivo. Fipsi Etoile che si stacca dai rivali. Fipsi Etoile che nel finale viene riavvicinato da Firework Pink che finisce fortissimo, ma Fipsi Etoile si difende e fa 14 vittorie consecutive. Firework Pink è secondo, al terzo Ferdi Fan di Risaia 1,14,8 il ragguaglio per il successo del portacolori della Limitless, allenato da Enrico Fiaschi ed Afrim Schmidra, figlio di Napoleon Bar e Dakota Wise, che si impone ancora una volta in comodo percorso di testa. Si impigrisce un po' agli ultimi 50 metri, arriva molto forte Firework Pink, ma ormai il vantaggio era tale da potersi rilassare. Fipsi Etoile, 14ª vittoria consecutiva.